Io sono un pazzo di neve, sono felice perché le stagioni fredde mi piacciono, i bambini giocano e mi costruiscono, mi mettono la carota al posto del naso, i bastoni al posto delle braccia e i bottoni alla scelta e alla cuffia. Poi però sfortunatamente arrivano le stagioni calde giustamente, come la primavera e l'estate. Io non so se tornerò perché ovviamente non si può mai sapere se l'anno prossimo ci sarà o non ci sarà la neve. Al solo pensiero, è da questo che mi fa triste, io mi sciompo.